Signori e signorini! Fimmini, mascoli, lari, vecchi, pureggi e arrivuduti! Nuocci se mucca, ma carica, fistaggi li fanno lo fritto, picchina vemo a vento e vi volemo contare una storia, una storia china di femmini, guerri, fama... Se parliamo di un'isola, eh, bisogna parlare anche dell'altra, no? Giusto! Cuscio Corregna Ballulù! Salute a tutti! E benvenuti con questo bello! Sì, prorio, legato, legato! No, su, così noi! Poporrando un'istoria di guerra, fame, morte e amore! Ed uvare, su, a trasse e mamutone insannu, su! Avvare noi, con altro! Indipendenza! Mauro! E ora, fin adesso che mu parlate di Etti, ho un fiato di qua e ho un fiato di A. Ma mi pare giusto che sia arriva il momento di parlare anche a scetto. E come diceva il Toni, e le ho mani al te rompo! Oh! Ahahahah! Come va bello! Signori e signore, Madame, Monsieur, Lady, Saint-Generes... È giunto fra voi il teatro... Stai su, stai su! ...viaggiante! Stai su! Stai su! Noi siamo diretti a Parigi! Uì! Abbiamo interrotto il nostro viaggio per farvi l'onore di farci ammirare anche in questa bella città di Venezia! Ma prendiamo anche a Parigi, sì! Stai franzendo e portiamo a Parigi? Potete gustare le migliori... Invenzioni! Aooooooooooooooooooooooooooooooooooo! Brava! Arguzie! Oh non ce n'è n'amore! Anna, paga! Anna, gli ha tutto qui! Passu, Anna! Corvellerie! Eh? Ratagapi! Ah? Scene d'amore! L'amore, la merda e la tenere sono tre cose tenere Duelli Morte Muorro E cento altri cacchi Non posso dire cacchi Ci sono i bambini Perché non posso dire cacchi Non è ragazzi Signori e signore Benvenuti Vedrete le migliori scene E soprattutto vi faremo ridere a crepa pelle Vieni qua, apri le gambe che non hanno il dito sessuale E scarica il peso, dai Signori e signore Vi faremo ridere a crepa pelle Oh piacere Oh catinello E ora Musica Facciamo l'attacco della cosa Non l'attacco Unas anni fa por via Inventura Quando Arco Busi Esciobiti Non la facciamo un'altra volta Grazie a tutti Grazie. Grazie. Grazie.